la fabbrica volante abbia aspirato anche Ruffles e l'uccellino. È un altoparlante e suona una melodia. La sento con il mio udito gatto. È la stessa che canticchiava Ruffles. La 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 la. Gatto Boy, stai bene? Che ti succede? Adoro Romeo. Presto, metto un'altra canzone. Oh, cosa è successo? Qualcosa si è impossessato di me. Oppure qualcuno. Romeo, è la sua musica. Riesce a controllare la mente delle sue prede. E poi le risucchia. Oh? Robot, non fare lo sciocco. Il cane non serve per le coccole, è una parte importante del mio piano. Oh, ma è tanto carino, padrone. Cosa? Parla forte se chiudi latta. Ho i tappi per le orecchie, ricordi? Per non sentire la Romeo melodia che hai composto, Robot l'ha dimenticato. Allora, dov'ero rimasto? Al mio piano geniale. Servono altri animali, ho già un cane, un gatto e un uccellino. Ora, proviamo con questi amici pelosi. Robot, facciamo spazio ai nostri nuovi volontari. Ragazzi? Dobbiamo fermare Romeo! Al gufaliante! Fermo! Non puoi uscire così! Se senti quella melodia, ti perderemo ancora! Per sempre! Dei caschi! Ottima idea! Di sicuro possono proteggerci da quella melodia! Benvenuti a bordo! So che voi lupi siete sempre pieni di energia! È ora di farne buon uso! Pronto, Robot? Sì, padrone! Allenamento energico! Più si allenano, più energia caricano nella mia fabbrica! Ma questi piccoletti sono solo l'inizio! Oh, vi state riscaldando! Più veloce, più veloce! Voglio molta più energia nella mia fabbrica! Di più! Con tutta questa energia in più potrò aspirare altri atleti! E avere ancora più energia e aspirare ancora più atleti! Presto tutti contribuiranno ad alimentare la mia fabbrica! E poi conquisterò davvero il mondo! Ma padrone, avevi detto niente coccole? Continua ad allenarti, secchio di bulloni! Più veloce, più veloce! Oh. Ragazzi, sentite qualcosa? Solo te e gli speciali rumori di copertura di PJ Robot. Questo casco è fantastico. Lo sarà per te. Mi irrita le orecchie di gatto. È un prurito insopportabile. Adoro i versi da robotino che fa. Dici attenzione ai robot volanti. Ah, mi prodono ancora di più quando parla. Non lo sai che le mie orecchie sono super sensibili, PJ Robot? Quanto prude. Gatto Boy, no! Adoro Romeo. Jackie Guizzanti, ho sentito la melodia. Questa è una gattastrofe. Che cosa ho fatto? Non va bene, Gatto Boy. Essere un eroe significa sopportare delle prove difficili, giusto? Lo so, ma sono orecchie da gatto. Quando prudono, prudono. Benvenuta alla nostra lezione di ginnastica, pennuta. Ti abbiamo tenuto un posto. Adoriamo Romeo. Adoriamo Romeo. Sì, alimentate la mia fabbrica volante, così volerò in tutto il mondo! E trasformerai tutti in servitori reali che si allenano per il padrone. Non ti sento! Tu prendi i comandi, io salto sulla fabbrica e metto fuori uso quell'altoparlante. D'accordo! Devo grattarmi un pochino. Questo aggeggio è troppo stretto. Tutto bene con il casco, Gatto Boy? Per tutti i rettili l'ha rifatto! Adoro Romeo. Adoro no! Romeo. Fermati! Abbandonare la nave! PJ Robot, apri il portellone! Super presa rettile! Siamo solo io e te, PJ Robot. Ci serve un altro piano. Serpenti sibilanti!
prima fase, riportare questi caschi a Gatto Boy e a Gufetta. Seconda fase, Gatto Boy dovrebbe intervenire. Per tutti i camaleonti è come un videogioco. Fermi, intrusi, Mayday, Mayday. Ah! Eccomi qua. Oh, questo casco mi dà prurito. Gatto Boy, non provare a grattarti e rimetti il casco in testa a Gufetta. Giusto, non farò questo errore una seconda, beh, una terza volta. Smettila, continua a fare ginnastica. Che cosa? Piume svolazzanti, e come ci sono arrivata qui? Tutto a posto, vi tiro fuori io. Ma prima devi spegnere quell'altoparlante. Basta con la melodia di Romeo. E basta anche con gli esercizi. È il momento dell'eroe! Ai ai! Bel lavoro, Pidgey Robot! Anche se il gufaliante è lassù, riesco comunque a volare in loro soccorso. Wow! Ho fatto quasi come Gatto Boy. Gatto Boy, sei sicuro di farcela? Ludito gatto, non riesco a usarlo. Lo so, per te è dura, hai le orecchie molto sensibili. Ma pensa invece agli altri sensi. Non hai solo l'udito, hai anche l'olfatto e la vista, come noi. Certo, sono un eroe, ce la posso fare. Sento odore di cane bagnato. Vedo dei robot volanti, stanno arrivando! Robot volanti, il gattino e l'uccellino non devono arrivare alla sala di controllo! Tu va dentro, io li blocco con il vento da Super Gufetta! Tanto per cominciare, come hanno fatto le pigiapesti a liberarsi? Padrone, lucertola in arrivo! Oh? Insisti per coccolare un animaletto! Romeo! Oh no! L'avventura è finita! Come hai detto? Scusa, potresti ripetere? E tu lo senti, questo? Oh! E ora sarai di nuovo mio! Ce la faccio! Non mi chiamano... Beh, io non mi chiamo l'incredibile Gatto Boy per niente! Super Razzi Felini! Cosa? Super Gatto Mazzo! Preso! Muscoli da Super Gecko! Wow, che cosa luposa ci ha portato in questo posto? Oh! Vi prenderò la prossima volta, Super Pigiabesti! Bel lavoro, squadra! Sei stato bravissimo con le tue orecchie! Avevi ragione! Pensando ad altro, ho smesso di concentrarmi sul prurito! Udito gatto! Non potevamo lasciarlo qui! Alla fine...